Il piccolo babbo natale Il grande viaggio del piccolo babbo natale Lontano o lontano nel profondo nord al villaggio dove abitano i babbi natale Tutto procedeva come ogni anno Si confezionavano i regali e si preparavano i biscotti Si pulivano le slitte e si strigliavano le renne Da qualunque parte ci si girasse c'era una gran confusione Solo un babbo natale manteneva la calma in quella barahonda Era il piccolo babbo natale Come sempre lui, il più piccolo di tutti Aveva iniziato a prepararsi prima degli altri E come sempre, aveva finito per primo Ora poteva tranquillamente impiegare il suo tempo per fare un pupazzo di neve Uff, mancano solo tre giorni Si lamentarono i babbi natale più grandi Avresti voglia di darci una mano? Perché dovrei? Siete capaci di consegnare regali da soli Non è vero? Domandò il piccolo babbo natale per tutta risposta Che lingua lunga il piccoletto! Commentarono ridendo i babbi natale più grandi E il piccolo babbo natale rise con loro Perché infatti i babbi natali Non sono seri come di solito si pensa Poi naturalmente il piccolo babbo natale Si mise ad aiutare volentieri i compagni più grandi Arrivò il giorno in cui tutti i babbi natali avrebbero dovuto mettersi in viaggio Quelli grandi per portare i doni ai bambini E il più piccolo per portarli agli animali Tutti gli anni avveniva così Perché il piccolo babbo natale Era il babbo natale degli animali Il piccolo babbo natale uscì di casa di buon ora E trovò il villaggio deserto e silenzioso Come se non l'anima abitasse anima viva Tutte le case avevano le luci spente Erano illuminate solo le finestre della casa più grande Che era l'ospedale Al piccolo babbo natale Non parve affatto un buon segno Per tutti gli abeti Sospirava il grande babbo natale Il piccolo babbo natale Tiede una cauta occhiata alla grande stanza dell'ospedale E capì subito che si trovavano in un bel guaio Tutti i babbi natali erano a letto E avevano il viso ricoperto di puntini rossi Si tratta di pustole natalizie Disse il dottore dei babbi natali E sono infettive? Domandò il grande babbo natale Parecchio! Rispose il dottore Oioi! Scappò il piccolo babbo natale A quelle parole gli altri due Due si accorsero di lui E lo cacciarono fuori Per tutti i pampepati sbriciolati! Sospirò di nuovo il grande babbo natale Tutti i babbi natale avevano la febbre alta Solo il grande babbo natale e il dottore stavano bene Ma in due Non sarebbero mai riusciti a raggiungere tutti i bambini del mondo E poi era meglio che il dottore restasse a curare i malati Erano veramente in un bel pasticcio E dovevano trovare al più presto una buona soluzione Ho un'idea! Gli animali! Esclamò il piccolo babbo natale Gli animali? Ripetè il grande babbo natale Sono sicuro che ci aiuteranno volentieri Spiegò il piccolo babbo natale L'orso, l'alce, la volpe, la civetta Tutti quanti! E tu, naturalmente Aggiunse il grande babbo natale con un sorriso E io, naturalmente Disse il piccolo babbo natale Erano tutti d'accordo Il piccolo babbo natale non fece nessuna fatica a convincere gli animali E come tutti gli anni Anche quella sera Il lungo viaggio iniziò A bordo della prima slitta c'era il grande babbo natale Sulla seconda il piccolo babbo natale Sulla terza l'orso E così via Per cominciare si diressero verso nord Oltre il grande ghiaccio E poi fecero il giro di tutto il mondo Oltre monti e valli Fiumi e laghi Passando accanto ai fari Sulle isole in mezzo al mare E molini a vento sulla terra Atterrarono in paesi minuscoli E in città che avevano palazzi più fitti Degli alberi nei boschi attorno al villaggio dei babbi natale In una città le case erano così alte che perfino alla civetta vennero le vertigini Ma naturalmente lei non lo fece vedere Solo il topolino di città che le stava a cavalcioni sul dorso notò un leggero tremorio ma naturalmente non disse nulla In un'altra città Ancora c'era una città costruita interamente sul mare Dove invece delle strade C'erano canali grandi e piccoli Speriamo che nessuno cada in acqua Disse il grande babbo natale Niente paura Borbottò l'orso Sappiamo tutti nuotare La lepre preferì restare zitta E solo il piccolo babbo natale Si accorse che si grattava pensierosa Le lunghe orecchie Con la zampa posteriore In tutto il viaggio il grande babbo natale fece un solo rimprovero Sgridò il piccolo babbo natale Perché era volato sotto un ponte Invece di passarci sopra come avrebbe dovuto Ma in realtà il grande babbo natale non era troppo arrabbiato In fondo quando era giovane Anche lui aveva fatto cose del genere Solo che era passato tanto tempo E nessuno se ne ricordava più Il viaggio durò tutta la notte E quando il grande babbo natale Scese dolorante dalla slitta E rientrò in casa Pensò tra sé e sé Che ormai stava diventando troppo vecchio Per tutte quelle avventure L'anno seguente Avrebbe mandato tutti i babbi natale A farsi vaccinare per tempo Così forse sarebbe potuto rimanere a casa Con una tazza di buon vino caldo da bere Poi il grande babbo natale Seduto comodo sulla sua polstrona preferita Beve proprio una tazza di vino caldo Il piccolo babbo natale Beve un succo di mirtillo bollente E tutti mangiarono biscotti deliziosi Alla fine anche gli animali Ebero i doni tanto attesi Fu una festa stupenda Soltanto la marmotta Non partecipò ai festeggiamenti Perché si addormentò Mentre scartava il suo regalo Purtroppo i babbi natale malati Poterono mangiare solamente un brodino E prendere la medicina Seguiranno questa dieta Per una settimana almeno Disse Severo il dottore Neanche un pezzetto di pan pepato Domandarono Lo sanno tutti che fa bene alla salute No? Non a chi ha le pustole natalizie Rispose il dottore E lui certo lo sapeva meglio di chiunque altro All'inizio i babbi natale protestarono un po' Ma poi si consolarono al pensiero Di quello che avrebbero mangiato a capodanno E i bambini di tutto il mondo? Loro scartarono contenti i regali E non si accorsero degli strani babbi natale Che gliele avevano portati durante la notte Solo un ragazzino di nome Pietro Si era svegliato E aveva sbirciato di nascosto Fuori dalla finestra Da allora dice a tutti Che visto da dietro Babbo natale assomiglia un po' a un'acce Ma naturalmente Nessuno gli crede Grazie